Si è concluso nei giorni scorsi con una bella serata conviviale il Festival Internazionale della Coralità, che in due suggestivi appuntamenti ha avuto come palcoscenico Trattalias. La manifestazione è stata organizzata dal Comune in collaborazione con il Festival Internazionale Corale al Sole della Sardegna, la parrucchia della Beata Vergine Santa Maria di Monserrato, l'Associazione Culturale Santa Maria di Monserrat e la Proloco di Trattalias. All'evento hanno preso parte, oltre ai padroni di casa del coro polifonico Maria Monserrara di Trattalias, il coro inglese Songwork Community, il coro svedese Cantorum Mail Voice e il coro irlandese Coral Union of Limerick. Un grazie per la riuscita dalla manifestazione va alle associazioni Santa Maria di Monserrat e Proloco, che tramite i volontari hanno organizzato diversi momenti del Festival, ma anche a Don Maurilio e alla parrucchia. Ci auguriamo, hanno dichiarato a chiusura dell'evento il sindaco Emanuele Pess e l'assessore alla cultura Claudia Carboni, di rivederci l'anno prossimo, sempre più numerosi e con lo spirito solidale di quest'anno. Grazie.